Signore e signori, buonasera. Grazie. Avete ascoltato il grande mandolinista Maurizio Zappalà. Lui è una persona in gambe, lo ha dimostrato, ma il suo mandolino credo che sia poco educato. Hai visto? Non sa stare sul palcoscenico ed è anche sbruffoncello, per cui io ti invito all'educazione. Allora, visto che sei così molto, ma molto sbruffoncello, vediamo se sei capace di fare la risata del mandolino. Va bene, ti aspetto all'opera.